E per iniziare, le nostre migliori ginnasti hanno una piccola sorpresa per Sasha, il grande Bieloff. Un, due, tre. Soltanto tu puoi far di più Non ci deludi mai Tu credi in noi Sei forte poi E' importante quel che dai Sasha, Bieloff Sasha, Bieloff Il nostro guru sei tu Hai le idee vincenti E ci spingi avanti Ottenendo successi lampatti Sasha, Bieloff Sasha, Bieloff Ci trovi accanto a te Se in ogni torneo ci attende un trofeo L'Inghilterra è tra questi qua Grazie, grazie di cuore Grazie a tutti Grazie a tutti